poi, capito? Carlo, giusto perché ci eravamo sentiti prima, ti anticipo che la professoressa Agostino ha la necessità di intervenire per prima perché ha degli impegni, ok, dopodiché per lo stesso motivo c'è l'avvocata Maria Brucale e poi, ok, poi insomma potresti intervenire tu, ok? Ma per partecipare? No, ma intendi il link per partecipare o per seguire la diretta? Mandaglielo come messaggio su Skype, il link di Il libertà. link è lo stesso che gli abbiamo mandato a lui. No, il link di libertà della Non è diretta. ancora fatto, adesso Te lo mandiamo, Carlo, adesso te lo mandiamo. Aspetta, lo giro a te, poi ci pensi tu. Che io non posso. C'è tua figlia? No, Carlo. fai l'introduzione, giusto? Che presenti il primo sia La professoressa Agostino. ognuno delle 12 perché mi devo preparare la regia. Senti Michele, magari possiamo essere abbastanza brevi in modo che poi facciamo un secondo giro. Ok. Quanto tempo dovrà? Allora io vi chiederei di rimanere all'interno dei 15 minuti.
sto aspettando che arrivi l'acqua. Arriva. Ah, è già arrivata? Perfetto. Allora sì, dai. Sì. Bicchieri li abbiamo? Bicchieri pure? Ok, dai, possiamo iniziare. Dottoressa Ornano e Giovanna, vi sedete qui vicino a me. Chi siete voi? Noi siamo tre, sì. La cassa, questa. Ah, tieni. Tieni, Giovanna. Senti Michele, Sì, aspetta Carlo. basta che mando i Professore dati Almirante, fino a Skype molto- Com, e poi il resto è automatico. Come? Basta che mando i dati fino a Skype Com e poi il resto è automatico. No, ti manderemo un link dopo. Adesso ti chiedo, Carlo, di disattivare il microfono perché stiamo attivando la diretta per non sovrapporre poi gli audio. Va bene. Ok? Va bene, sono visto, mi lascio. Bene. Vediamo, funziona il microfono? Prova? Si sente? Prova? Ok, vabbè. Sono tutti connessi? Prova quello? Sì, sono tutti connessi. Ok, poi ce lo passiamo. Bene, vi ringrazio tutti per la vostra presenza. Quando si organizza un evento così che può sembrare tecnico, a volte c'è il timore che non riesca a cogliere la sensibilità del pubblico. Eppure siete qui, quindi vi ringrazio. Faccio una breve introduzione su questo evento che si è intitolato Politica criminale e diritto penale tra 41 bis e rave party. In realtà due norme apparentemente distanti, ma che hanno un filo conduttore. E questo filo conduttore, per esempio, l'ho colto anche stamattina in alcuni commenti di alcuni giornali, riferito al 41 bis, e come voi ben sapete oggi l'attualità per il caso Cospito. Il commento di un politico è stato quello: lo Stato fa lo Stato. E ciò in questo senso argomentando come se il compito principale della pena e della sanzione fosse quello di esprimere il potere coercitivo dello Stato. E quindi sorge subito una domanda: ma lo Stato e la pena sono solo espressione di un potere coercitivo? Un ordinamento giuridico può rinunciare ai propri valori fondanti o limitarli in tal modo da annientare quasi un individuo? Non è ovviamente una domanda con una risposta facile, ma dobbiamo interrogarci, e per questo oggi noi siamo qui. È lo stesso filo conduttore che vi dicevo ci riporta anche a rave party, una norma emanata a 7 giorni dall'insediamento del nuovo governo, con un decreto d'urgenza, convertito in legge attraverso poi il ricorso alla fiducia. Uno strumento che in realtà ha uno scopo che, come dire, se utilizzato in maniera sistematica alla decretazione d'urgenza in materia penale, io ho qualche dubbio sulla legittimità di questa prassi, ce l'ho. Ed è per questo che ho ritenuto opportuno, insieme all'associazione ASCE, di cui faccio parte, e all'associazione Libertale, di cui faccio parte, quindi mi onoro di far parte di entrambe le associazioni, abbiamo deciso di sollevare il tema per parlarne, perché il timore è che la politica criminale degli ultimi anni insegua quelle istanze populiste o comunque persegua degli obiettivi di politica securitaria che sono molto distanti dal nostro dettato costituzionale. È anche vero che la Costituzione poi presenta diverse sfaccettature, no? Quindi è ovvio che dobbiamo stare attenti agli equilibri che vi sono all'interno della Costituzione. Questi li possiamo trovare anche attraverso lo studio della genesi dei singoli articoli costituzionali. È anche vero che c'è una Costituzione materiale, da intendersi quale
indirizzo interpretativo della classe politica dominante. Tutto questo però non ci impedisce di sollevare il dialogo, di ragionare e discutere per vedere se la direzione che stiamo seguendo e che abbiamo preso sia quella giusta oppure se è necessario correggerla. Ed è per questo appunto che ho invitato da una parte dei costituzionalisti, dall'altra parte un avvocato, adesso ve li presenterò ad uno, e dall'altro un magistrato. E quindi io ringrazio per la loro presenza e do il benvenuto alla dottoressa Cristina Ornano, presidente del Tribunale di Sorveglianza di Cagliari, do il benvenuto alla professoressa Giovanna Montella dell'Università La Sapienza di Roma, all'avvocato Maria Brucale, che fa parte dell'associazione Nessuno Tocchi Caino, ma è un avvocato specializzato nel 41 bis. Do il benvenuto al professor Carlo Amirante, costituzionalista dell'Università Federico II di Napoli, e alla professoressa Agostino, professoressa di diritto costituzionale dell'Università di Torino. Inizieremo, chiederei quindi di preparare il microfono, con la professoressa Agostino. Prego, professoressa. Allora, grazie, molte grazie per l'invito e per aver potuto fare attenzione del tema così centrale e ci consente di saltarsi i tempi. Così. Prova adesso, Alessandra. Allora, riparto. Vi ringrazio ancora per l'invito. Si sente? Posso proseguire? Sì, puoi andare, Alessandra, ti sentiamo bene. Ok, allora, niente, vi ringrazio per la terza volta per l'invito, per aver voluto trattare anche un tema così centrale in questo momento. Io partirei da cercare di ricostruire un quadro di quelli che sono i principi costituzionali che stanno dietro la vicenda, in particolar modo particolarmente attuale di Alfredo Cospito, quindi dietro il 41 bis, e sono principi che riguardano anche la questione con cui manifesta Alfredo Cospito, che oltre il 41 bis è la questione dell'ergastolo ostativo. E io partirei non solo dalla ricostruzione del quadro costituzionale per venire poi a riferirmi anche a un'altra norma invece su cui avete costruito questa iniziativa, è la norma che riguarda il decreto Reiber, che si inserisce in senso ampio in quello che è un processo progressivo di criminalizzazione e di repressione del dissenso. Diciamo che sono entrambe queste vicende che costituiscono l'immagine di una democrazia che scivola sempre di più verso una deriva di tipo autoritario. Allora, partendo dal quadro di quelli che sono i principi costituzionali, che sono principi, direi, contro in realtà il 41 bis e contro la figura dell'ergastolo ostativo. Partirei dalla dignità della persona. La dignità della persona è un principio imprescindibile e inviolabile della Costituzione, intesa come pieno sviluppo e come pari dignità sociale, ai sensi dell'articolo 3 della Costituzione. Ed è un principio che è inviolabile sempre e ovunque. La nostra è una Costituzione che pone al centro la persona, la dignità, i diritti, l'emancipazione della persona, da garantire su un terreno di concretezza, su un terreno di effettività e una prospettiva per cui lo Stato e le istituzioni rispetto a un progetto e della società, un progetto insieme personale e collettivo. E l'elemento primo della garanzia della tutela della dignità della persona è il divieto di tortura. Il divieto di tortura e di trattamenti inumani e degradanti, quello che Bobbio definiva un diritto assoluto, cioè un diritto che non poteva essere oggetto di bilanciamento, è ribadito con forza in tutti i trattati internazionali. Garantire la dignità vuol dire garantire in primo luogo anche l'autodeterminazione del soggetto, della persona. Lo Stato non può mai essere uno Stato che ricacca, lo Stato non può essere uno Stato che obbliga a forme di collaborazione, lo Stato non può essere mai punitivo e lo Stato non può mai essere vendicativo. Questo per il rispetto della persona, della sua autodeterminazione,
ma anche perché lo Stato è uno Stato democratico. La democrazia implica che lo Stato si debba comportare, diciamo, rispettando la dignità della persona. Cioè quello che si punisce è il fatto, non si affligge, non si stigmatizza la persona. Oggi invece stiamo scivolando sempre di più verso una china che vede la dilatazione di quello che è il cosiddetto diritto penale tecnico o del diritto penale d'autore, che punisce la persona e non la condotta o il fatto. La Costituzione sancisce con forza la tutela sempre della dignità della persona. Pensiamo ad esempio all'articolo 13, al quarto comma della Costituzione: è punita ogni violenza fisica e morale sulle persone comunque sottoposte a restrizione di libertà. Ora, al 41 bis sono collegate delle afflizioni, come ad esempio quella che è stata dichiarata per costituzionalmente legittima dalla Corte Costituzionale, di cuocere cibi, ad esempio, il divieto di cuocere cibi. Sono afflizioni che sono sproporzionate, sono irragionevoli, irrazionali, cioè integrano in alcuni casi dei trattamenti disumani e degradanti. Ecco, deve essere chiaro che in una democrazia non si può essere alcuno spazio per quelle che possiamo definire come torture di Stato. La storia del 41 bis ci racconta poi di un altro grande tema che segna i nostri tempi, cioè dei rischi di quella che è l'emergenza e in particolar modo la normalizzazione e la dilatazione dell'emergenza. L'articolo 41 bis sorge come norma temporanea e come norma temporanea applicata a situazioni specifiche, quali sono la criminalità organizzata di campo mafioso. Dopodiché si estende nel tempo la disciplina del 41 bis e viene estesa anche ad altri soggetti, fino ad essere applicata a Cospito, appartenente all'area anarchica, quanto più mai distante ci sia dalla criminalità organizzata di stampo mafioso, proprio per la natura dell'area anarchica stessa. E vengono aggiunte e implementate le restrizioni connesse al 41 bis. Ecco, in questo senso il 41 bis e la sua storia è emblematica proprio di una procedura di normalizzazione dell'emergenza che riguarda ad esempio anche tutta la legislazione antiterrorismo, sorta dopo l'attacco alle Torri Gemelle nel 2001. Anche qui una disciplina sorta per far fronte a un'emergenza che poi però si stabilizza nel corso del tempo, restringendo progressivamente i diritti, la libertà di manifestazione del pensiero, la riservatezza, la riunione, eccetera, introducendo fattispecie di reato che vengono utilizzate poi per reprimere il dissenso. Ma per farvi ancora un altro esempio, pensiamo all'utilizzo dei DPCM per far fronte all'emergenza sanitaria. I DPCM poi oggi sono diventati una fonte normale. Per stabilire i LEP dell'autonomia differenziata si farà ricorso ai DPCM. Ecco, questo significa normalizzazione dell'emergenza e i rischi che sono legati a questa normalizzazione. Torniamo un attimo ancora alla Costituzione, al quadro costituzionale. C'è ancora una norma che possiamo citare. L'articolo 27,3 della Costituzione ci dice: le pene non possono consistere in trattamenti contrari al senso di umanità, devono tendere alla rieducazione del condannato. Di nuovo, la dignità, una dignità che viene declinata in chiave emancipante e in chiave sociale. Cioè si ragiona appunto di pari dignità sociale e di rieducazione. A me il termine di rieducazione della verità non è mai piaciuto, non mi piace molto. Però come lo intende la Costituzione non è da intendere come una conformazione omologante rispetto alla società, ma deve essere inteso nel senso di pari dignità sociale, cioè come riconoscimento a partecipare alla vita della società. Questo significa anche e in particolar modo riconoscere il diritto di partecipare alla società esprimendo il dissenso, cioè riconoscere quella che è la partecipazione dissenziente. Ricordiamo sempre che noi partiamo e ragioniamo all'interno di una democrazia, qual è quella disegnata nella nostra Costituzione,
che è una democrazia conflittuale, è una democrazia pluralista, è una democrazia sociale ed emancipante. Questo è il contesto. Questo è un quadro, quello che ho cercato molto in breve di richiamare, che riguarda il 41 bis, ma riguarda anche l'ergastolo ostativo, perché gli stessi principi, la dignità, la partecipazione alla società, ma anche la possibilità di esprimersi attraverso il processo di autodeterminazione e di emancipazione, riguardano anche la disciplina dell'ergastolo ostativo, che si pone in contrasto con questi principi. Come si collega questa norma del 41 bis alla norma del decreto REI, ormai diventata legge? Mi pare che sia abbastanza evidente, perché quando il 41 bis viene utilizzato nei confronti di un soggetto come Alfredo Cospito, appartenente all'area anarchica, quello che viene ad essere toccato e richiamato è la repressione del dissenso, quindi l'articolo 41 bis è utilizzato appunto in chiave di repressione del dissenso. E il decreto REIV, oggi legge 199 del 2022, si inserisce nello stesso filone, nello stesso processo. Ora, il decreto che abbiamo oggi, il nuovo reato dell'articolo 633 bis, è più circoscritto rispetto alla versione originaria del decreto REI, contro cui insomma, abbiamo elevato forti critiche, ma contro cui c'è stata diciamo, una mobilitazione dell'opinione pubblica in senso ampio. Però è rimasta la criminalizzazione dei rave. Allora mi chiedo, perché criminalizzare i rave? D'accordo, i rave si possono muovere nello spazio dell'illegalità, ma per questo ci sono singoli reati come il reato di occupazione, perché esiste già la violazione delle norme chiare, le norme riguardanti il traffico di stupefacenti. Secondo me la volontà di punire in maniera specifica i rave, anche così circoscritta come ora, è sintomo della volontà di punire quello che è qualcosa che non si omologa, nel senso che l'illegalità e la disobbedienza che può esserci nei rave può essere vista anche come un segnale invece della vivacità della democrazia. Cioè i rave sono riconducibili, se vogliamo, alla controcultura, quindi sono riconducibili ad un discorso che rifiuta l'omologazione, che rifiuta la visione economicista, il funzionalismo, cioè che rifiuta, se vogliamo, quello che è il modello neoliberista. Rifiuta il dogma del profitto, veicolano l'idea di un divertimento che è liberazione, che non è industria, no? Sono spazi di libertà, sono forme di espressione anomala, se vogliamo, ma comunque quella che può essere una critica totale, come la definiva Pasolini. Ecco, in questo senso, questa norma, diciamo, può essere letta come appartenente alla repressione del dissenso. Ecco, questo per capire di un altro fatto che però è molto significativo, non caccio molto, dico, e molto spesso la storia della repressione del dissenso ci racconta di come si parta dai soggetti che sono, per così dire, ai margini, o che sono ritenuti particolarmente fastidiosi o non meritevoli di tutela, come sono gli appartenenti, coloro che partecipano ad un rave, ad esempio. Si sperimentano le misure nei confronti di questi soggetti e dopodiché si estendono queste misure ad altri soggetti. Pensiamo ad esempio alla storia del DASPO nato per colpire i tifosi, diciamo per così dire, più esagitati, e poi diventato con il decreto Salvini il DASPO urbano per colpire e ghettizzare quello che è il disagio sociale. Pensiamo alle norme che riguardano la gestione dell'immigrazione. Anche qui norme molto spesso sperimentate sui migranti e poi estese. Pensiamo in sé al fenomeno, al processo dell'amministrativizzazione della sicurezza.
C'è un processo che viene sperimentato dapprima sui migranti, ma poi quindi viene esteso appunto con misure come quelle del DASPO, eccetera. Ecco, a me pare che quindi questa norma si possa leggere in senso più ampio in questo filo nero della repressione del dissenso, che vede tra le altre cose ad esempio anche l'utilizzo dello strumento penale, come dicevo prima, come diritto penale del nemico, che vede un utilizzo in chiave repressiva del diritto civile, del diritto amministrativo, ma anche del diritto del lavoro. Pensiamo, oggi proprio leggevo di 31 lavoratori che sono stati licenziati a Parma per aver scioperato e appartenenti ad un sindacato di base. Di fronte a disuguaglianze che sono sempre crescenti, ad un'egemonia neoliberista che si fa sempre più aggressiva, e lo vediamo anche con una competitività che è sfociata oggi nella guerra, si chiudono sempre di più anche gli spazi interni. Non a caso si afferma, proprio anche con la guerra, una logica dicotomica di distinzione amico-nemico che porta ad una progressiva militarizzazione della democrazia e anche qui di nuovo all'espulsione di quello che ci sono le forme di dissenso. Il tutto favorito oggi più che mai con il governo Meloni dal diffondersi di un'ideologia nazionalista ispirata alla triade Dio, Patria, Famiglia, che copre e compatta con questa artificialità, questo nazionalismo artificiale, vuole compattare e occultare quelle che sono le diseguaglianze, quelle che è, possiamo dirlo in un altro modo, la lotta di classe, quello che è il conflitto sociale. Conflitto sociale e lotta di classe che viene proseguita anche con tutte le politiche che sono collegate che sono le politiche di colpevolizzazione, ad esempio, della povertà, perché i poveri sono coloro che sono i perdenti, non sono riusciti ad essere imprenditori di se stessi, quindi sono colpevoli. Non è colpa delle diseguaglianze, non è colpa del sistema neoliberista, ma è colpa e responsabilità dei singoli soggetti. Ecco, in questo senso la battaglia forse condotta da Alfredo Cospito, che riguarda il 41 bis, ma che riguarda forse più in generale, no? Una battaglia contro quelle che è il trattamento di quelle che Bauman definiva le vite di scarto. Ci ricorda per l'appunto come la risposta di fronte a queste situazioni sia una politica che possiamo definire come necropolitica o aparofobia, cioè l'odio verso i poveri, la paura verso i poveri, l'odio verso i poveri, che sono un altro tipo di una versione e un modo attraverso cui si manifesta quella che è una lotta di classe. Cosa fare di fronte a queste norme, come reagire? Io da costituzionalista non posso che richiamare la Costituzione, perché la Costituzione contiene, secondo me, ancora dei principi che sono ancorati nella storia e dei principi che ci raccontano di eguaglianza, che ci raccontano di emancipazione, che ci raccontano di una dignità che è per tutti. E la Costituzione, appunto, spero di averlo reso, diciamo, con questo veloce richiamo ai principi costituzionali, è una Costituzione che tutela la dignità sempre, quindi contro regimi afflittivi, come possono essere quello del 41 bis, ed è una Costituzione che, essendo fondata sull'espressione del conflitto, sull'espressione del dissenso, tutela tutte le forme di espressione del dissenso, anche la partecipazione che può sembrare più fastidiosa, che si avvicina alla disobbedienza, è una forma di partecipazione effettiva alla vita della società. E la nostra Costituzione considera la partecipazione non solo come un fenomeno da tollerare, ma come un valore. Mi fermo qui.
grazie alla professoressa Agostino che ha toccato alcuni argomenti che in realtà potrebbero occupare altri incontri, come il diritto penale d'autore e il diritto penale del nemico. Ora, mi sentite? Ok. Ora vorrei proseguiremo l'incontro sentendo la relatrice, l'avvocata Maria Brucale. Non so se ci sente. Sì, ti sento. Grazie. Perfetto, Maria, puoi parlare tu, grazie. Sì, intanto io vi ringrazio, ma voglio capire se c'è un effetto eco come quello che sentivo purtroppo della professoressa che mi ha preceduta. Da noi no. Io lo sento invece qui, però provo a stare in giro di troppo. Ecco, sono molto contenta di essere con voi e anche del tema del nostro incontro, che dal caso Cospito è diventato tema all'ordine del giorno un po' per tutti, perché con Nessuno traffica in ormai da moltissimo tempo occupiamo di morte per pena, oltre che di pena di morte, e quindi anche di 40. Scusa Maria, ti sentiamo. Strumenti giuridici, tali regimi che sono regimi di annichilimento della persona, tutt'altro che tendenti al reinserimento, alla rieducazione, anche a me è una parola che piace pochissimo, e quindi al reingresso in società. Io ho apprezzato moltissimo la relazione della professoressa che mi ha preceduto, ho dei punti di disaccordo che provo a esprimere proprio riguardo al caso Cospito, che mi interroga ogni giorno e che mi crea moltissime difficoltà. Tanto credo che forse non si stia affrontando nel modo giusto, nel senso che si sta creando una scusa Maria, ti sentiamo malissimo, ti sentiamo male e non ti vediamo. Sento l'eco fortissimo. Non ti vediamo nemmeno. Prova, non so, vediamo. Prova ad attivare il video un attimo. A disattivare il video? No, ad attivare, perché lo hai disattivato. No, è attivo. Aspetta che verifichiamo. Forse allora la tua connessione è un po' debole, quindi toglie. Ok, ecco, adesso ti vediamo almeno. Okay. Prova a parlare. Ci provo. Sempre c'è l'eco. Spero che mi sentiate, non so cosa fare. Hai un telefono aperto per caso su questo evento? No, sono connessa dal telefono perché come sai sono in viaggio. Ok. Però adesso ti sentiamo meglio. Speriamo, dai, proviamo. Allora, dicevo che ho qualche punto di non perfetto accordo con la professoressa che vi ha preceduta riguardo proprio al caso Cospito, perché mi sembra stia determinando una sorta di contrapposizione tra detenuto Cospito il 41 bis e gli altri detenuti il 41 bis. Mentre la lotta contro il 41 bis come strumento sostanzialmente di tortura non ammette questo genere di contrapposizione. Io ritengo tra l'altro che il discorso sia un po' diverso, nel senso per Cospito quando il titolo di reato è rientrato a pieno l'articolo 4 bis perché si trattava di una contestazione anarchica ma di tipo terroristico e quindi pienamente coerente al titolo di reato che l'articolo 41 bis prevede, tanto il Ministro della Giustizia quanto poi il Tribunale di Sorveglianza di Roma come giudice del reclamo si sono convinti che esistesse un'associazione finalizzata al terrorismo, appunto seppur di contenuto politico e dissenziente, che poteva nutrirsi, sebbene Cospito fosse detenuto, di una continuità di messaggi che venivano indirizzati agli anarchici che si trovavano fuori. Questa è la motivazione giuridica del regime. Ora è chiaro che quando si pone la condotta di Cospito, quelle bombe che non hanno ucciso nessuno, che potenzialmente secondo gli autori sembrerebbe che non avessero neanche l'intenzione di uccidere nessuno, e i casi di strage che si sono verificati nel tempo e che mai sono stati iscritti con la stessa norma punitiva, fattispecie punitiva, è chiaro che qualcosa stona. Però io trovo difficoltà a porre il problema in termini astratti di legittimità del regime, ritenendo io, l'ho premesso, che il regime del 41 bis sia sempre illegittimo.
E credo che anche lo strumento dello sciopero della fame fino alla morte, come lo sta conducendo lui, pochissimo abbia della disobbedienza civile o della non violenza radicale, perché appunto è uno strumento di persuasione che va verso la morte, non verso la vita, che va contro lo Stato, non a persuadere lo Stato nel fare qualcosa che rientra nello Stato di diritto, come sono le logiche del satyagraha radicale e non violento. E tra l'altro è una cosa senza soluzione, perché dal momento che nel suo proclama politico c'è di avversare il 41 bis in tutta la sua estensione, anche ove gli revocassero il regime, per coerenza a questa dichiarazione di intenti dovrebbe perdurare nello sciopero della fame. E allo stesso tempo non credo che il ministro della giustizia possa revocare, perché non c'è una norma che glielo consente. Cioè, nella espressione di un atto amministrativo, il decreto ministeriale ha applicato il decreto, il Tribunale Collegiale di Roma si è espresso in termini di legittimità, quindi in difetto di una modifica della situazione, ma della situazione di pericolosità soggettiva, non della compromissione delle condizioni di salute di Alfredo Cospito, il ministro potrebbe toccare quella misura. Credo che adesso la palla sia passata invece al magistrato di sorveglianza competente per territorio, che è quello di Milano, che potrebbe differire la pena o appunto determinare un ricovero ospedaliero. E qui si porrebbe il problema delle sue disposizioni di trattamento anticipate, con le quali ha chiesto di non essere alimentato. Quindi un problema davvero anche dal punto di vista etico di difficilissima soluzione. Riguardo al 41 bis in generale, sono completamente convinta che sia uno strumento di tortura, ma anche secondo la definizione che ne dà la Convenzione ONU, che all'articolo 1 parla di qualunque violenza fisica o morale sia inflitta a una persona al fine di farle rendere delle informazioni. Quindi è proprio quell'impulso della politica criminale, perfetto il titolo del nostro incontro, che vuole infliggere sofferenze che nulla hanno a che vedere con le logiche di sicurezza, con la necessità di impedire alla persona detenuta di trasmettere all'esterno il proprio volere criminale, di parlare ai sodali, di continuare e perdurare nella sua qualità di vertice di un'associazione di tipo mafioso terroristico o relativo allo spazio di sostanza stupefacente. Questo naturalmente è orientato ad annichilire queste persone e a far sì che si decidano a collaborare con la giustizia. Ora le sentenze della Corte Costituzionale e della Corte EU, Viola contro Italia, hanno detto con estrema chiarezza che lo strumento investigativo della collaborazione con la giustizia, se è certamente da perseguire, se è certamente da valorizzare, certamente alla stessa stregua non si può imporre. Non si può costringere una persona a dare aiuto alla macchina investigativa dello Stato. E ci devono essere strumenti diversi per riabilitarsi, perché appunto, come precisa la Consulta, in particolare nella sentenza con la quale ammette per la prima volta la concessione dei permessi premio a persone condannate all'ergastolo ostativo, la collaborazione spesso è una scelta tragica, tutt'altro che libera, come aveva detto per tanto tempo invece la stessa Consulta. Ecco, il 41 bis è un regime privativo su cose piccole. Io invito tutti a cercare e a leggere una circolare con la quale nel 2017 l'allora capo del Dipartimento dell'Amministrazione Penitenziaria, che era Santi Consolo, ha disciplinato per uniformare il trattamento tra i diversi istituti di pena le abitudini interne al 41 bis. Ed è una circolare con la quale si descrive capillarmente ciò che viene fatto in quelle sezioni, dal barbiere, dalla possibilità di rivolgere il saluto alla persona che ti sta tagliando i capelli, al numero di matite colorate che puoi tenere in cella e che devi restituire non appena hai finito di utilizzarle, al numero di piccole cose che puoi portare con te nella sola area che hai, nella sola ora che hai di accesso all'area o alla socialità con le 3 persone che sono scelte per te. Qui apro una piccola parentesi, che i giornalisti si stanno divertendo moltissimo ad attribuire alle persone detenute insieme al Cospito la volontà di utilizzare, di approfittare della sua protesta per alleggerire il loro regime detentivo e allo stesso tempo per caricare di responsabilità indebite il povero Cospito. Stanno dicendo che parla con i mafiosi, parla con i terroristi, però sono proprio quelle persone e solo quelle che sono autorizzate a stare con lui nella sezione, perché in 41 bis si sta in una sezione isolata con altri 3 detenuti che sono scelti dall'amministrazione penitenziaria perché non abbiano forme di contatto o collegamento
Quindi Cospito parla solo e soltanto con i detenuti che gli sono assegnati, non si può vedere un profilo indebito in questo suo comportamento. E dicevo, le piccolissime negazioni, quella che ti dice con chiarezza che alle pareti della tua cella puoi appendere una sola foto di un familiare, o quella che ti dice che durante la movimentazione, attenzione anche all'uso delle parole perché il detenuto viene movimentato, la professoressa parlava di responsabilità, di capacità di autodeterminarsi, qui il detenuto viene movimentato e ti dà proprio la sensazione di come invece tutta la gestione del mondo penitenziario sia una gestione che priva dell'autonomia, che nega la responsabilità, che nega l'autoregolamentazione e l'autodeterminazione. Particolarmente terribile è la parte che spiega invece come si svolgono i colloqui familiari, soprattutto quando ci sono i minori, perché ti dice il posizionamento del minore nello spazio destinato al colloquio, quindi anche qui il posizionamento avviene attraverso personale penitenziario. Quindi quando i familiari arrivano al colloquio, il minore, se è un minore di anni 12, non si capisce nemmeno da cosa abbiano stabilito questa età per passare poi all'età adulta, quindi fino ad anni 12 c'è il minore che è autorizzato a stare fisicamente con il papà al di là del vetro divisore che altrimenti tiene separato il detenuto dai suoi familiari. Durante questo colloquio il bimbo deve andare tra le braccia di un genitore che quasi sempre non conosce e il passaggio avviene non attraverso le mani della mamma, ma è proprio scritto in questa circolare che ad accompagnarlo dall'altra parte sarà un agente di polizia penitenziaria mentre i familiari vengono allontanati. Quindi immaginate quanto è feroce questo momento di passaggio, di questo bimbo che magari non ha un rapporto di intimità, un rapporto di vicinanza affettiva con il proprio genitore e viene consegnato dalle mani di un agente in divisa dall'altra parte del vetro. Quindi tutte queste minute privazioni che hanno a che fare con la corrispondenza, che naturalmente viene censurata, e questo va bene perché se il fine ultimo del 41 bis è impedire il contatto con le persone all'esterno, allora è giusto che si valuti se ci sono dei messaggi di contenuto criminale, ma naturalmente ogni frase è in astratto portatrice di una minima ambiguità. Proviamo a pensare a noi quando parliamo, quante frasi potrebbero essere fraintese, quando soprattutto ci rivolgiamo a una persona con la quale abbiamo un legame intimo e quindi magari tanti concetti sono sottintesi, fanno parte del nostro legame, della nostra relazione, e invece la corrispondenza delle persone in 41 bis desta sempre sospetto. E quindi i familiari, dopo tanti anni che sono distanti tra loro con la persona reclusa, finiscono per utilizzare un linguaggio minimo e un contenuto minimo. Quindi l'ergastolo diventa anche ergastolo della parola, perché è necessitato disegnare un linguaggio che sia un linguaggio scarno, relativo soltanto a come stai, cosa fai, e riducendo al minimo le parole, i contenuti, il significato, in modo da non essere deturpato, frainteso. La lettura dei libri. Il detenuto in 41 bis non può acquistare i libri che vuole o riceverli magari dall'esterno. Ricevere un libro significa per una persona detenuta cogliere un messaggio di amore, cogliere un sapore di casa, cogliere un ricordo di infanzia. E invece la persona in 41 bis, se vuole acquistare libri o riviste, deve rivolgersi necessariamente all'amministrazione penitenziaria e pagare con i soldi che detiene all'interno del carcere, nella cosiddetta libretta, che è praticamente quello sportello nel quale il detenuto conserva il denaro che gli è consentito tenere. E questo significa naturalmente che per l'istruzione, per l'approfondimento, per la cultura, per la voglia semplicemente di informarsi, il detenuto dovrà privarsi magari di comprare altri beni che gli sono necessari per sopravvivere, dell'alimentazione, fumo di sigarette. E questo significa naturalmente non aiutare a rieducare, non aiutare a riabilitare, anzi resistere in questo senso. Ora, questa norma che ha messo insieme la modifica dell'articolo 4 bis, i breve parti e la normativa anti-Covid con una decretazione d'urgenza, ha espressamente escluso le persone detenute in 41 bis dalla speranza di accedere alle misure alternative al carcere, a partire dal permesso premio fino a tutte quelle altre che sono man mano progressivamente più riabilitanti fino alla liberazione condizionale. Questa esclusione assoluta è senza speranza. Quindi prima la professoressa parlava di dignità, proprio la sentenza Viola contro l'Italia parla di dignità dicendo
che è un concetto da rapportare assolutamente al concetto di prospettiva, di proiezione del sé, di recupero del sé, e che in difetto di questo la pena è inumana e degradante, come è stata definita nel caso Viola. Ecco, la pena delle persone in 41 bis è senza speranza. Io difendo diverse persone che sono recluse in quel regime per fatti terribili, ma dal 1992, e da allora non hanno più avuto nessun tipo di incriminazione o di minimo sospetto che li abbia aggravati. E però per loro perdura questo stato detentivo di sottrazione in tutto e in parte del trattamento penitenziario, quindi di sottrazione della rieducazione e quindi di sottrazione della Costituzione, perdura senza che abbiano neppure quegli strumenti che vengono offerti e che devono essere offerti a tutte le persone recluse per riabilitarsi. Le persone in 41 bis non incontrano l'educatore quasi mai, né lo psicologo né il criminologo, non hanno nessuno strumento per costruire un'immagine di sé diversa dall'uomo del reato. E non hanno soprattutto quello che è doveroso che sia fornito a qualunque persona ristretta, il cosiddetto piano di trattamento che viene vistato dal magistrato di sorveglianza. Insomma, dopo 30 anni di carcere, sono, per chi li osserva, esattamente identici a come erano quando sono entrati. La loro vita non è osservata e non è osservabile. Quindi quali strumenti avranno mai per compiere un passo oltre quella misura? Quando soprattutto nel 2009 la norma è cambiata sostanzialmente inserendo un capovolgimento dell'onere probatorio, perché fino al 2009 in sostanza era il decreto ministeriale a dover dimostrare che ci fosse ancora un'attualità di collegamento, ancora un'attuale pericolosità soggettiva. Dopo il 2009 invece è il detenuto sostanzialmente che deve dimostrare di essere cambiato rispetto alla prima applicazione del regime ministeriale. E così il 41 bis si ripete in modo eterno sostanzialmente, con la negazione assoluta proprio di quegli strumenti positivi che secondo la sentenza Viola devono essere offerti a qualunque detenuto, per qualunque reato, perché altrimenti la pena è fino alla morte. Grazie. Ringrazio l'avvocata Maria Brucale e ti ringrazio anche perché è riuscita a essere presente nonostante gli impegni precedenti e successivi, quindi ha dovuto fare uno sforzo particolare per esserci, quindi ancora grazie. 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 Darei la parola adesso al professor Carlo Almirante. Mi senti, Carlo? Posso chiedere un secondo? Prego. Scusami, Prego, Alessandra. Perché poi devo scappare, volevo solo precisare rispetto a una cosa rispetto a quanto avevo detto prima. Cioè, il discorso che facevo, perché forse non era chiaro da quanto diceva prima l'avvocata, era riferito ovviamente al 41 bis in sé, quando ragiono di dignità, cioè le precisazioni riguardano il 41 bis in sé, non solo l'applicazione nei riguardi del 41 bis rispetto all'alfredo Cospito. Il discorso... No, questo mi era chiarissimo. No, solo quello. Il riguardo della differenza rispetto all'alfredo Cospito riguarda il discorso della repressione del dissenso, eccetera. Solo questo, grazie, scusate. Grazie Alessandra. Prego Carlo. Carlo, mi senti? Professor Almirante? Devi attivare il microfono. Non ti sentiamo, Carlo. Non ti sentiamo. Carlo, prova a verificare se hai l'audio attivato perché non ti sentiamo. Guarda la barra degli strumenti in alto a destra. Guarda il simbolo dell'altoparlante. Non è che l'abbiamo bloccato noi. Cioè, comunque riattivare. Carlo, no, non ti sentiamo. Ascolta, non c'è nessuno che ti può dare una mano? Prova.
Come sì. Allora, io direi nel frattempo che il professor Almirante, vediamo. Ah, ok, vale. Dovete attivare il microfono, così date le opzioni. Perfetto, vi sentiamo. Adesso si sente? Perfetto, Carlo. Ti chiedo 15 minuti. Allora, io spero di non dispiacere, di non offendere nessuno se farò un discorso in parte diverso, dovuto al fatto che io ho avuto la fortuna per molti versi di insegnare per lunghi anni a scienze politiche ed economia, quindi mi sono dovuto confrontare con gli economisti e poi di avere avuto l'amicizia del maggiore internazionalista europeo che si chiama Paolo Pivone, accademico dei Lincei e ordinario a Roma, e come me di impostazione almeno originariamente marxista, come sono anch'io, e quindi quello che io vi dirò allargherà un po' il discorso, anche perché è inutile dire le stesse cose che hanno detto benissimo quelli che mi hanno preceduto, e in particolare la collega Agostino. Quindi allora, la Costituzione. Secondo me la Costituzione è sotto attacco dal basso e dall'alto, dall'interno e dall'esterno. Noi abbiamo una sovrapposizione della cosiddetta global governance, cioè dei grossi poteri internazionali e sovranazionali, il Fondo Monetario Internazionale, la Banca Mondiale, l'Organizzazione Mondiale del Commercio e l'Unione Europea, con principi ordinativi e il rapporto tra diritti, doveri e poteri, l'esercizio del potere, il ruolo dei cittadini dei vari paesi membri, sia delle organizzazioni internazionali e sovranazionali, che hanno stravolto completamente il senso dell'assolutezza, della sovranità incondizionata della Costituzione nei regolari rapporti politici, economici e sociali di ogni paese. Questo vale sia per le organizzazioni a vocazione universale, sia per quelle a vocazione cosiddetta regionale, cioè l'Unione Europea. E da questo punto di vista credo che una delle cose più gravi che è avvenuta nella nostra scuola e nel nostro paese è di non far conoscere forse lo dicevo prima off record con la professoressa Agostino, grande colpa delle sinistre di non aver imposto agli enti locali di presentare in forma solenne dalla quinta elementare agli studenti il testo della Costituzione, spiegando loro che la Costituzione non è qualcosa che interessa soltanto i costituzionalisti oppure soltanto chi gestisce il potere, in particolare i governanti, i parlamentari, la pubblica amministrazione e naturalmente anche chi gestisce chi gestisce le carceri, la pubblica amministrazione, eccetera. Pensate che una volta io, dovendo essere presidente della commissione per la scelta di un bidello, diedi un tema sul rispetto della Costituzione e dell'amministrazione, e i responsabili dell'amministrazione che erano in commissione con me mi dissero che quando arrivava, sentite bene, una circolare ministeriale, a loro della Costituzione e delle leggi non interessava nulla, non potevano fare altro che applicare la circolare ministeriale. Penso che nelle carceri avvenga qualcosa di simile, e poi ci sarà un problema, per questo lo toccherò solo alla fine, di chi effettivamente poi in queste situazioni di diritto penale speciale debba poi alla fine avere il potere di decidere se il ministro, se la magistratura o se il direttore del carcere, coloro che si dedicano all'attuazione della pena, perché come Terracini ed un altro membro dell'Assemblea Costituente disse a suo tempo, dare vita al principio della Costituzione che riguardava questo settore,
i principi di umanità devono essere rispettati non solo nella previsione della pena, che si tratti di una pena di carattere generale o speciale, ma anche nella attuazione della pena, e quindi nel modo come le persone vengono trattate in carcere. Sapete che la pena di morte è esclusa dall'ordinamento costituzionale italiano e non solo, ma se negli ultimi mesi ci sono stati 80.000 suicidi, è una cosa vergognosa per un paese che pretende di essere civile e di riconoscersi nella dignità umana come valore fondamentale dell'intera organizzazione del paese. Quindi credo che c'è Del Marcio in Danimarca, e la questione stessa del titolo 41, del caso optativo, della maniera in cui tutto quanto viene regolato in questo settore risente della situazione generale. Dicevo che la Costituzione è sotto attacco da tutti i punti di vista, e io colgo questa occasione, ripeto, mi interessa non ripetere le stesse cose dette dai colleghi, perché poi le cose che sto per dire secondo me hanno un'influenza immediata anche nella gestione dei diritti e dei doveri. I poteri sovranazionali hanno cambiato completamente la forma di Stato e la forma di governo. In Italia, soprattutto tra i costituzionalisti, non è uso occuparsi di queste cose, ma oramai nel dibattito internazionale non si parla più, naturalmente è un dibattito in inglese, di government, ma di governance. Che significa? Si ritiene che, dato che tutto viene regolato dal mercato, e i dati del mercato, come sapete, sono l'elemento basilare che regola l'indirizzo, quello che una volta si chiamava l'indirizzo politico economico di un paese. Anche per esempio la situazione a cui ha accennato Alessandra, per cui c'è una diversità di prospettiva assoluta nel valutare i reati e le pene. Ci sono reati e pene gravissime per una volta, quando io ero studente, si parlava del furto di un filo elettrico o di una villa, e mentre invece c'è una scarsezza pressoché assoluta della riflessione della grande criminalità economica. A proposito dei repliche, non so se avrete il tempo poi di tornarci dopo, alla repressione del presunto uso collettivo della pena corrisponde un uso assolutamente libero dal punto di vista del privato. Il motivo per cui la droga è considerata uno dei business fondamentali delle organizzazioni criminali e non solo, è dovuto all'amplissimo uso di droga nell'alta media borghesia in tutto il mondo. Dicevo che la prevalenza, diciamo così, dei poteri privati sui poteri pubblici ha una rilevanza determinante, ma anche poi nel modo in cui si vedono e si ridefiniscono sia i problemi del diritto penale, sia del diritto penale generale, del diritto penale economico, e del modo come si vengono repressi i diritti, e soprattutto, ripeto, la non repressione del diritto della grande criminalità economica organizzata è qualcosa di veramente clamoroso. Adesso, avvicinandomi invece al tema più specifico, oggetto della nostra conversazione, devo dire che uno dei problemi che caratterizza la nostra Costituzione, non ne sono occupato a lungo, in particolare poi di recente in un saggio pubblicato sulla rivista Critica del Diritto, è la situazione della magistratura, la quale per il nostro ordinamento è un ordine indipendente. Ordine indipendente non è un potere, quindi sulla faccenda dei tre poteri c'è una confusione enorme, perché la magistratura non deve essere un potere, ma viene esercitata in nome del popolo italiano nel rispetto della Costituzione e delle norme per attuarla, cosa che non è sempre chiara. E una delle cose che io considero di una gravità assoluta è che il primo tema che viene sottoposto ai magistrati quando fanno il concorso non è un tema sulla Costituzione, mentre invece dovrebbe essere questo il primo tema, perché se un magistrato che non conosce la Costituzione non si capisce come possa esercitare correttamente
i suoi fratelli. La stessa cosa avviene chiedo scusa con chi mi ha preceduto, per gli avvocati. Mi sono rifiutato sempre di andare nelle commissioni di esame per diventare procuratore, perché i commissari avvocati mi costringevano a fare domande elementari che forse neanche nella scuola media si sarebbero fatte, perché mi dicevano gli avvocati studiano su dei piccoli manualetti in cui si possono conoscere soltanto alcuni dettagli, capite? L'idea che gli avvocati non debbano conoscere la Costituzione, oppure la devono conoscere solo marginalmente, di una gravità assoluta. Carlo, due minuti, Carlo. Sì? 2 minuti riservo per... Oggi ci sono sulla magistratura e anche sul CSM, sono dovute al fatto che soltanto nei paesi nei quali la magistratura ha una indipendenza sia interna che esterna, cioè all'interno della magistratura senza rispettare il problema dei grandi e senza rispettare il principio del precedente, che è caratteristico di altri sistemi ordinamentali, e anche della mancata subordinazione del PM, cosa importantissima, al ministro. Il problema, per esempio, della corruzione, che è uno dei problemi più gravi del nostro paese, lo caratterizza particolarmente perché negli altri paesi non è che non esista la corruzione politica. Come si è scoperto per esempio nel caso di un grande leader tedesco, Kohl, solo molti anni dopo che aveva terminato il suo mandato di Premier, ma perché essendoci una subordinazione cadaverica dei pubblici ministeri al ministro di Grazia e Giustizia, tutte le azioni politiche verso chi gestisce il potere vengono bloccate. Ora, questa cosa, secondo me, ritorna in modo determinante nella repressione della criminalità economica organizzata, anche perché, come è stato detto poco tempo fa in televisione da un ex ministro socialista, in realtà i colloqui tra le forze dell'ordine e la criminalità organizzata sono continui, quindi niente di strano, come si è scoperto di recente in occasione della cattura o autoconsegna, questo non si è capito bene, di Messina Denaro alle forze dell'ordine italiane, se non ci fossero stati dei patti che riguardavano proprio poi il modo di gestire la questione del 41 bis. Qualcuno ha detto che si sarebbe trattato di un regalino fatto al nuovo governo nella prospettiva di lanciare un grande dibattito sulla revisione del 41 bis. Qui la discussione, secondo me, va posta in termini anche molto realistici, perché dal punto di vista teorico le grandi organizzazioni economiche malavitose che caratterizzano il nostro paese, da Roma in giù, è caratterizzato da una situazione in cui io sono napoletano, quindi conosco questa situazione molto bene. Ho dovuto a un certo punto quasi svendere una casa perché è stata acquistata contro la mia volontà da mia moglie in una zona caratterizzata da una forte presenza mafiosa. Nel condominio c'era una gentildonna che aveva il marito con 3 ergastoli, non so se lo sta dire o meno. Carlo, un minuto. Carlo, un minuto. Carlo, un minuto per chiudere. Sì, devo chiudere dicendo che secondo me il problema dell'ambiguità del dibattito sul 41 bis è dovuto al fatto che le organizzazioni malavitose che reggono da Roma in su, la mafia, la 'ndrangheta, la Sacra Corona Unita, eccetera, c'ha delle forti aderenze con il potere economico e politico, e quindi la questione del modo di gestire l'attuazione del 41 bis. Poi sono d'accordo con tutto quello che è stato detto dall'Agostino e dall'avvocatessa, cioè a proposito del DASPO appunto e a proposito del 41 bis c'è un'applicazione assolutamente impropria, nel senso che queste norme, così come quelle sul REG,
pensate alle repressioni del dissenso che si stanno verificando ultimamente nelle scuole e nelle università, che sono una cosa gravissima in controtendenza con una tradizione precedente per cui praticamente la polizia non poteva entrare nell'università se non su richiesta del rettore. Oramai questa tradizione si è completamente capovolta. Dunque dicevo che in teoria le organizzazioni malavitose e soprattutto ai loro grandi capi, ai quali viene applicato in modo particolarmente rigoroso l'articolo 41 bis per il sospetto più o meno fondato che in questo modo possano continuare a comunicare all'esterno i loro ordini, e quindi tutti i problemi del mancato rispetto delle condizioni umanitarie in cui per chiunque si deve attuare la pena. L'ambiguità deriva dal fatto che noi abbiamo un antistato che però colloquia con lo Stato, con alcune compagini dello Stato. C'è un fortissimo sospetto del resto nel caso del mancato Carlo, scusami, ma controllo, ti devo chiedere di chiudere. Dei copi di Elena si è verificato quello che voi sapete. Quindi la questione del 41 bis, secondo me, è anche per quanto riguarda poi la paura terribile che hanno alcuni settori del mondo politico che escono fuori notizie sulle eventuali connivenze, ha degli elementi di ambiguità che secondo me non vanno sottovalutati in un serio discorso in materia. Grazie Carlo, grazie. Ringrazio il professor Almirante, perché poi soprattutto sul finire ha posto un problema, e cioè il rapporto, quando ha parlato di antistato, un rapporto fra ordinamenti giuridici, perché poi in effetti queste organizzazioni criminali che ha citato altro non sono che dei veri e propri ordinamenti giuridici antitetici a quello statale, con delle norme, con delle sanzioni. E quindi ritorna alla domanda che mi ponevo all'inizio: fin dove l'ordinamento giuridico statale può rinunciare ai propri valori per contrastare questi fenomeni, e se c'è il rischio che poi alla fine ci si ponga in qualche modo sullo stesso piano. Abbiamo sentito prima di professor Carlo Almirante l'avvocata Maria Brucale, che è entrata molto nel dettaglio, quindi con un approccio molto pragmatico, ricordandoci poi alcune circolari che entrano proprio nel dettaglio della vita di chi è sottoposto al 41 bis. Io quindi vorrei proseguire il nostro incontro dando la parola, diciamo, non all'avvocato, a chi c'è dall'altra parte, quindi al magistrato, quindi alla dottoressa Cristina Ornano. Prego, dottoressa. Sì, intanto grazie, buonasera a tutti. Si sente? Secondo me no. Prova. Ma perché è spento? Forse come l'ho toccato l'ho spento. No, bisogna solo alzare il volume. Okay. Vado? Allora, intanto buonasera, mi sentite? Sì? Forse va un po' abbassato. No, più che altro abbassato perché è molto alto. Ecco, farò del mio meglio. Dicevo, intanto buonasera a tutti, ringrazio per l'invito che mi è stato rivolto dall'avvocato Zuddas, dall'avvocato Lai e dalle associazioni ASCE e Libertà a partecipare a questo incontro, che è stato davvero molto stimolante e nel quale probabilmente io porterò, anzi sicuramente per una parte, porterò un punto di vista abbastanza diverso da quello che avete sentito fino a questo momento e un po' distonico sicuramente. E io credo che se volessimo trovare un fil rouge tra il passaggio che sta tra l'articolo 41 bis dell'ordinamento penitenziario, le norme anti-rave, passando per la riforma dell'articolo 4 bis dell'ordinamento penitenziario, una mano d'aiuto ce la potrebbe dare alcuni interessanti approdi che ci sono offerti dalle criminologie critiche contemporanee e in particolare dalla lettura
che il costruttivismo sociale ha proposto proprio dei temi della devianza e della criminalità. In questa prospettiva si afferma infatti che la devianza e la criminalità non sono sempre e necessariamente così come vengono socialmente rappresentati e quindi percepiti dalla comunità, ossia come dati oggettivi, naturali ed inevitabili del mondo sociale, ma sono più spesso, certamente talvolta, l'esito stabilizzato di un processo di costruzione sociale nel quale i mass media, quale fabbrica dell'immaginario individuale e collettivo, hanno un ruolo, se non esclusivo, certamente fondamentale. È stato osservato infatti che questi processi sono capaci, talvolta anche in tempi molto rapidi, di creare la percezione dell'esistenza di ondate criminali, che sono del tutto scollegate spesso dai dati statistici e di realtà. Accade per esempio che un certo fenomeno compare sui media, diviene oggetto di un processo di tematizzazione da parte di più media che tendono ad avvalorare l'idea che ci sia un nuovo tipo di minaccia per la sicurezza della società. Quando avviene, e talvolta accade, che il tema scelto divenga unificante per i media e per la politica, questa saldatura normalmente si tradurrà in una creazione di nuovi reati, nell'inasprimento delle pene, nella previsione di nuove aggravanti, fondamentalmente nell'invocazione di più carcere. E il contesto in cui a partire dagli anni '80 stanno vivendo le nostre società, un contesto che è tutto orientato ormai con la perdita progressiva del welfare, sempre più orientato invece a fornire risposte di tipo securitario al crescente senso di insicurezza percepita, favorisce e alimenta al tempo stesso questi processi. Non mi dilungo oltre su questi aspetti e su queste tematiche che sono un interessante punto di vista critico di lettura dei fenomeni sociali, ma mi pare di poter affermare che il processo che ho provato adesso a descrivere è esattamente quello che ha condotto all'approvazione del nuovo articolo 633 bis, una norma con la quale si è voluto affrontare con una nuova criminalizzazione dei fenomeni sociali che, quando anche fossero sconfinati nella comune devianza, potevano essere tranquillamente, serenamente, efficacemente affrontati con gli strumenti ordinari, esattamente come era accaduto in occasione di quel rave party che è stato l'occasione, forse anche il pretesto, per l'introduzione di un nuovo reato di cui francamente noi tecnici per primi non sentivamo l'esigenza. Non entro nel merito delle questioni tecniche che per ragioni di tempo relative alla norma sul rave party e mi limito a dire che la riprova della correttezza della mia lettura non è solo il contesto che quell'intervento ha originato, appunto quel famoso rave party che in 448 era stato in realtà risolto dalla polizia e senza ricorrere a strumenti eccezionali, ma è il testo stesso nella sua primigenia stesura. Forse qualcuno non lo ricorderà, ma il testo è stato introdotto con un decreto legge, lo ha ricordato l'avvocato Zudas, un decreto d'urgenza, che era una vera e propria sgrammaticatura giuridica, sconcertante devo dire, agli occhi anche di un non tecnico, e caratterizzato dalla presenza di disposizioni chiaramente incostituzionali. C'è stata con la conversione del decreto legge, che comunque per un certo tempo è rimasto in vigore, e nel diritto penale questo ha il suo peso, e c'è stata, dicevo, una profonda rivisitazione del testo in sede di conversione, che sicuramente ha superato gli aspetti più dirompenti di quell'intervento normativo, e tuttavia permangono comunque in questo decreto delle ampie zone di vaghezza, e ciò che per una fattispecie non è mai una cosa positiva, non è una cosa mai auspicabile per qualunque fattispecie giuridica, ma particolarmente non lo è nel campo del diritto penale, che è dominato dal principio, a garanzia del cittadino, della determinatezza della fattispecie penale, della norma penale, perché nella vaghezza, nell'indeterminatezza, evidentemente si insinuano gli abusi, gli arbitri, le applicazioni improprie. Ora, questi problemi di percezione sociale sono spesso molto pervasivi, proprio perché, in particolare sui temi della devianza e della criminalità, perché creano e si alimentano al tempo stesso di portati fortemente simbolici,
proprio perché tali richiamano l'irrazionale, la paura, l'insicurezza, e dall'altro il relativo bisogno dell'opposto, cioè il bisogno di sicurezza. E proprio perché si tratta di fenomeni spesso irrazionali, rendono molto problematico affrontare con un approccio laico questi temi. Temi che dovrebbero vertere sul confronto rispetto alle ragioni che determinano la devianza, prevalgono invece le invocazioni di più reati, di più pene, di più carcere, come se la percezione è quella, come se ci fosse una guerra con la devianza e la criminalità che non si riesce mai a vincere. Sulla giustizia spesso si carica la frustrazione del continuo rinvio di questa guerra con la criminalità. Frasi fatte sul poco tempo trascorso in carcere, sul fatto che il carcere sia un albergo, evidentemente chi lo dice non è mai stato in carcere, sono la vulgata della narrativa corrente su una presunta indulgenza e ineffettività dell'azione giudiziaria. Allora comprendiamo come la relazione stilata dal tavolo 2 degli Stati Generali dell'esecuzione penale dedicata al tema del regime differenziato in Peius, e tra questi innanzitutto il regime del 41 bis dell'ordinamento penitenziario, proprio in apertura afferma che rispetto all'articolo 41 bis vi è un problema di percezione sociale, perché nell'immaginario collettivo il 41 bis è diventato quasi un simbolo di quella guerra, e perciò ogni discussione ragionata deve fare i conti con questa percezione, la quale, osservano i componenti, è di per sé un problema. Questa percezione è un problema. Perché? Perché è il portato simbolico che si è costruito intorno all'articolo 41 bis si traduce in un dibattito politico nell'assunzione di posizioni a favore o contro che sono spesso pregiudiziali, spesso anche da parte di chi non sa molto o sa nulla di questo istituto, e purtroppo questo costituisce il terreno fertile per strumentalizzazioni politiche che sono estremamente inopportune, perché il problema del 41 bis e degli interessi che sono coinvolti nel 41 bis, lo abbiamo sentito dagli interventi che mi hanno preceduto, sono invece problemi estremamente seri, e quindi nessuna strumentalizzazione da parte della politica dovrebbe essere mai operata. Ora, questa percezione sociale e gli effetti che produce hanno finora sostanzialmente precluso le valutazioni di merito riguardo ai profili applicativi del 41 bis, cioè tutto il dibattito pubblico si è molto incentrato su una scelta di campo a favore o contro l'articolo 41 bis, e ci si è invece dimenticati di affrontare il merito dei presupposti applicativi e di affrontare il problema del contenuto dell'articolo 41 bis, cioè come è modellato questo istituto. Ora, la compatibilità costituzionale di questo istituto, e io da questo parto, è stata reiteratamente affermata dalla Corte Costituzionale, che l'ha affrontato più volte e ne ha stabilito di principio la compatibilità sia in relazione all'articolo 3, principio di uguaglianza formale e sostanziale, sia in relazione all'articolo 27, e cioè il principio che regola il modello costituzionale della pena, sancendo che la pena deve avere una finalità rieducativa e non può mai consistere in trattamenti contrari al senso di umanità. La Corte ha operato alcuni interventi demolitori, ma questi hanno riguardato il contenuto del 41 bis, cioè le prescrizioni che riguardavano la vita del detenuto, ma la Corte non ci ha mai detto, o almeno non l'ha detto finora, che l'articolo 41 bis è costituzionalmente incompatibile. Ha dettato certamente alcune prescrizioni, alcune indicazioni, e anche la CEDU, che è stata investita del tema, ha messo la compatibilità di questo istituto sul piano convenzionale. Ora, solo sotto il profilo del politico delle politiche di contrasto alla criminalità organizzata è difficilmente contestabile, soprattutto per chi questi problemi li tratta quotidianamente, contestare il ruolo strategico dell'articolo 41 bis. L'obiettivo è quello di impedire a detenuti a cui sia stata riconosciuta una particolare, direi eccezionale, pericolosità sociale per il ruolo svolto all'interno delle organizzazioni criminali di cui hanno fatto parte, che possano continuare a impartire ordini e direttive dal carcere, mantenendo pur dall'interno collegamenti con i gruppi criminali di appartenenza. Perché purtroppo questo, soprattutto per chi ha svolto ruoli verticistici all'interno di organizzazioni criminali come le mafie,
questo succedeva e il 41 bis nasce proprio dall'esigenza di evitare questo tipo di collegamenti. Ora, questa finalità preventiva e non una finalità afflittiva, e questo passaggio è importante, è la ragione per cui nasce l'istituto e in funzione della quale nel 2009 esso viene ricostruito, è stato ricordato già dall'avvocato Zudas e poi dall'avvocato Brucale, nasce in un certo modo dopo le stragi di mafia nel 92 e poi progressivamente viene modificato fino a che nel 2009 assume la configurazione attuale, quella circolare che è stata ricordata del 2017 ne ha disegnato in maniera particolarmente pervasiva il contenuto. La Corte Costituzionale è stata ripetutamente investita, l'ho detto prima, di questo tema, sia prima del 2009 sia dopo il 2009. Ed è col 2009 che questo istituto assume, da misura temporanea ed emergenziale, assume i caratteri della stabilità e assume limiti applicativi ben definiti, si assiste ad una tendenziale espansione. Lo si è ricordato, dai reati di mafia si passa poi ai reati di terrorismo e alle organizzazioni criminali finalizzate al traffico di stupefacenti. La legge, non entro nel merito della legge 94, che è quella che ha stabilito in maniera molto puntuale, lo ha ricordato l'avvocato Brucale, quindi non lo ripeto, è quello il contenuto dell'articolo 41 bis, si disciplina in maniera estremamente dettagliata la vita del detenuto all'articolo 41 bis e sarebbe davvero troppo lungo ripercorrerlo. Quindi siamo di fronte ad uno strumento che dovrebbe avere carattere eccezionale, che limita profondamente che cosa? Limita il diritto al trattamento e alla sua individualizzazione, che rappresentano la concreta attuazione del principio di eguaglianza e del modello costituzionale della pena tracciato dall'articolo 27 della Costituzione. La Corte Costituzionale, con la sentenza 351 del 96, pur affermando la legittimità di questo istituto, ha però dato un canone molto importante, ha detto che non possono disporsi misure che per il loro contenuto non siano riconducibili alla concreta esigenza di tutelare l'ordine e la sicurezza o siano palesemente inidonee e incongrue rispetto all'esigenza dell'ordine e della sicurezza, cioè quella finalità preventiva che è lo scopo dell'articolo 41 bis. Ora, la Corte quindi è ben consapevole del fatto che siamo in presenza di un istituto che, pur costituzionalmente compatibile, si situa, come dire, al limite della cornice costituzionale e quindi è molto importante che quei canoni che la Corte ha dettato vengano rispettati, perché il mancato rispetto determina uno scivolamento di questo istituto eccezionale fuori dal sistema. Ora, quindi noi capiamo bene come il modo in cui poi questo istituto viene applicato, le situazioni alle quali viene applicato faccia la differenza. È vero che si può avere una posizione diciamo di contrarietà per principio al 41 bis, perché comporta, l'abbiamo detto, comunque delle limitazioni fortissime a diritti costituzionali. Ma credo che chiunque di noi percepisca la differenza che sta tra il caso Cospito e il caso Matteo Messina Denaro, che si sono verificati esattamente nello stesso periodo di tempo. E il caso Cospito poi, a mio avviso, ha una particolarità, perché entra in gioco l'accusa di aver partecipato, ormai passata in giudicato, quindi possiamo dare come dato di fatto col quale ci dobbiamo confrontare, comunque di aver partecipato ad una organizzazione di tipo legata all'anarchismo informale che usa il metodo violento e che pertanto rientra dal punto di vista editale, diciamo, rientra nella previsione del 41 bis. Ma c'è un aspetto particolare che differenzia questo, a mio avviso, da altri casi. E in particolare ho citato il caso di Matteo Messina Denaro proprio per rappresentare questo, la differenza chiara tra queste due situazioni. Con Matteo Messina Denaro noi abbiamo un capo di mafia che per 30 anni è riuscito a stare in latitanza, si stanno scoprendo centinaia di persone che supportavano la sua latitanza, ci stanno scoprendo decine di covi e quindi una rete di supporto che dimostra
il radicamento nel territorio dimostra il ruolo ancora apicale e direttivo, organizzativo che questo soggetto assume. Allora, ammettere per situazioni di questo tipo, davvero eccezionali, l'applicazione, la sospensione, diciamo così, temporanea di alcuni diritti costituzionalmente riconosciuti è un tema sul quale, a mio avviso, si deve riflettere. E l'accettazione, che è quello che fa la Corte Costituzionale, l'accettazione in questi termini dell'istituto ha una sua ragionevolezza. Il caso di Cospito, perché è secondo me profondamente diverso, per cui qui entra in gioco, al di là del reato commesso, che dal mio punto di vista di giudice penale, oggi sono giudice di sorveglianza, è comunque un fatto grave. Non possiamo nasconderci col fatto che non ci sono stati dei morti, perché guardate, i morti quando si pongono le bombe ci possono essere sempre e sono sempre innocenti. E quindi con quel fatto ci dobbiamo confrontare. Ma qui viene in gioco però un altro aspetto, perché il problema di Matteo Messina Denaro è che gli si deve impedire di dirigere gli affari criminali di una cosca. Qui ciò che entra in gioco con Cospito è un crinale, a mio avviso, estremamente delicato, che è quello della libera manifestazione del pensiero, che è quello di aderire ad un pensiero politico che è evidentemente anche eversivo rispetto all'idea dello Stato, dello Stato costituito, di quello Stato nel quale sta operando questo soggetto. Ma uno Stato democratico, noi lo sappiamo e la Corte lo ha detto chiaramente, deve ammettere al suo interno il pensiero eversivo, deve ammettere il pensiero di chi parla, pensa anche per sovvertire le fondamenta di quello Stato, purché questo ovviamente non trascenda negli atti violenti. E quindi quando si deve valutare, mi pongo qui dal punto di vista del giudice della sorveglianza, quando io devo valutare, in sede soprattutto di proroga, devo valutare rispetto a Cospito la dissociazione, l'aver maturato un processo di revisione critica rispetto al fatto commesso. Parlo dell'uso della violenza, parlo del fatto di aver fatto parte di un'organizzazione internazionale o mi si sta chiedendo di abiurare alla mia idea? Perché sono due cose diverse, sono due cose profondamente diverse. E allora qui il problema è, secondo me, che la discussione sul 41 bis potrebbe essere molto più utilmente sviluppata su due aspetti. Uno è quello dei presupposti applicativi e del sindacato giurisdizionale, perché un grosso problema, è stato accennato, del 41 bis è che con la legge del 2009 un istituto che prima era sottoposto al controllo giurisdizionale del giudice di prossimità, cioè del magistrato di sorveglianza che è competente per il luogo di detenzione del detenuto e che è quello che segue il detenuto durante tutta la sua esperienza detentiva, quindi ne segue lo sviluppo della personalità, ne segue la crescita o anche ne segue talvolta l'involuzione, ma lo conosce attraverso il trattamento dell'area educativa, un rapporto continuo, quello che il magistrato di sorveglianza ha con il detenuto. Ecco, quel controllo, quel sindacato con la legge del 2009 è stato eliminato per attribuire al Ministro della Giustizia la competenza ad adottare il decreto sul 41 bis. È rimasta la competenza del Tribunale di Sorveglianza di Roma e non del giudice di prossimità. Il Tribunale di Sorveglianza però non entra nel merito del 41 bis, attenzione, valuta soltanto gli aspetti di legittimità procedurale. È stata rispettata la procedura? Questo è ciò che controlla il Tribunale di Sorveglianza di Roma. E quindi da un lato abbiamo la scelta di limitare il sindacato giurisdizionale, dall'altra di affidarlo ad un giudice che lavora solo su base cartolare, perché il Tribunale di Roma, il detenuto al 41 bis, forse ora lo vede da remoto, ma non ha quel rapporto diretto, quella conoscenza che invece matura il magistrato di prossimità. E guardate, credetemi, una cosa completamente diversa. Allora io dico, anziché fare le battaglie di principio, che non saranno mai vinte, si può provare a ragionare su questi contenuti, su cui forse ci sarebbe un margine per aprire la discussione e smetterla di fare
diciamo, di prestare il fianco anche alle strumentalizzazioni politiche. L'altro aspetto che secondo me è molto interessante da affrontare riguarda il contenuto del 41 bis. L'avvocato Brucale ve l'ha raccontato, quindi non devo dire nulla. La Corte Costituzionale in diverse occasioni ha diciamo, dichiarato l'incostituzionalità di alcuni aspetti che parevano assolutamente incongrui rispetto alla finalità del 41 bis. Per esempio è stato ricordato, anzi in certi casi, che rappresentano una compressione inaccettabile del diritto di difesa. Per esempio in materia di colloqui difensivi la Corte aveva stabilito che le limitazioni che erano previste erano assolutamente incongrue e non trovavano nessuna giustificazione. Altra, si è ricordato anche il divieto di cucinare e via dicendo. Allora, un altro tema secondo me interessante di riflessione, sul quale davvero bisognerebbe avere la capacità e il coraggio di aprire la discussione, riguarda proprio i contenuti del 41 bis. Le limitazioni devono essere strettamente funzionali alla ragione per cui viene applicato il 41 bis. Il 41 bis viene applicato, l'abbiamo detto, per prevenire la possibilità che soggetti estremamente pericolosi possano ottenere dei collegamenti con altre persone che stanno fuori e che continuano a svolgere attività criminose, perché non possano più svolgere il ruolo di capi che svolgevano prima. E allora noi dovremo modulare il contenuto del 41 bis in relazione a tutti quegli aspetti che possono comportare questa riapertura dei rapporti con l'esterno. E invece dovremo dire che tutta una serie di limitazioni che oggi vengono applicate non sono funzionali a questo fine. Per esempio, si potrebbe iniziare a discutere sul trattamento, che è estremamente limitato. Che cos'è il trattamento per un detenuto? Il trattamento è un'attività che parte dall'osservazione all'interno della struttura carceraria e che comporta la missione del soggetto, che deve fare una revisione critica rispetto al reato commesso, perché vorrei che anche su questo ci fossero poche ambiguità. Il professore poco prima ci raccontava di aver comprato una casa in un quartiere che era pieno di delinquenti mafiosi. Noi tutti ci confrontiamo quotidianamente con queste situazioni. Cioè i reati si fanno e sono lesivi di interessi che la comunità deve proteggere. Quindi chi sta in carcere sta eseguendo una pena, sta espiando una pena. Il nostro obiettivo è quello di condurre queste persone non ad un processo peloso di rieducazione. La rieducazione non ha un significato eticizzante, ha un semplice scopo, quello di portare le persone a partire da una rivisitazione critica di ciò che hanno fatto e ad aiutarli, a supportarli a recuperare le regole di comunità. Come? Attraverso lo studio, attraverso la formazione, attraverso il lavoro dentro e fuori il carcere e attraverso il rapporto e la continuità del rapporto con la famiglia. Allora, il trattamento è molto lungo, non lo sto ad elencare, ma possiamo pensare ad un trattamento che sia compatibile col 41 bis, anche perché se non c'è mai l'osservazione e per di più la vicinanza col giudice di prossimità, se i rapporti con l'area educativa sono così limitati, se non c'è un adeguato supporto psicologico, talvolta psichiatrico quando occorre, o la salute non viene sufficientemente curata, se non c'è la possibilità di acquistare dei libri per potersi svagare e per poter accrescere se stessi, per potersi migliorare, come mai? Come possiamo dire che queste persone potranno mai iniziare quel processo di rivisitazione critica se il trattamento non inizia? Quando potremo dire che o potremo avere la speranza che un mafioso o chiunque al 41 bis possa iniziare a riflettere su ciò che ha fatto e quindi potremo avere la speranza di un cambiamento e di un recupero sociale. È chiaro che in un sistema che tende a limitare il trattamento, anche il momento della proroga, e qui mi avvio a concludere, che è secondo me l'aspetto più delicato, guardate, perché se il primo periodo dura 4 anni, poi può essere prorogato ulteriormente,
Ma se io in questi 4 anni ho lasciato la persona esattamente uguale come quando era entrata e non ho lavorato per un suo cambiamento, sarà molto difficile che quella proroga non avvenga, perché è difficile con persone che hanno quel passato criminale, che hanno vissuto così, hanno così compenetrati certi codici di omertà diciamo così proprio di struttura mentale, sono tendenzialmente portati al silenzio, all'omertà, difficilmente si aprono, soprattutto chi viene da chi ha commesso reati di mafia, chi ha fatto parte delle organizzazioni criminali. Questo processo di rivisitazione critica, questo processo di crescita che noi dobbiamo offrire a tutti, perché questo ce lo dice la Costituzione, non ci possiamo rinunciare. Pena togliere valore al carcere, a tutta l'esperienza carceraria, a tutte le cose che ci diciamo che facciamo sul carcere. Se noi non lavoriamo in quei 4 anni per offrire tutto ciò che si può dare e si deve dare a chi sta in carcere, con esclusione di tutte quelle possibilità, opportunità che non spezzano, che potrebbero consentire di mantenere i rapporti con l'organizzazione di appartenenza, noi non avremo mai un cambiamento. Le persone saranno sempre uguali, saranno come entrano. E allora ecco che il rischio è che queste misure da eccezionali, da temporanee, da flessibili divengano invece delle misure ordinarie che tendono a reiterarsi e a prorogarsi quasi in maniera automatica. Grazie dottoressa Orlano per averci offerto un punto di vista che rispetto ai precedenti, che erano, come magari ha ricordato, analizzavano i principi, però non vedo la sua posizione così antitetica, anzi vedo le due posizioni dei costituzionalisti prima e la sua dopo come complementari, cioè lei mi sembra di capire invece che tende a applicare questi principi, cioè limitando il più possibile il trattamento allo stretto necessario per impedire appunto la continuazione del contatto, comunque la gestione dell'organizzazione criminale. Continuiamo il nostro evento con l'ultimo relatore, scusate, la giriamo qui, la professoressa Montella. Grazie. Giovanna, poi mi sposto, quindi proseguiamo con la professoressa Montella. Dopo la professoressa Montella ci saranno le conclusioni delle due associazioni, poi per chi avrà il piacere di intrattenersi o vorrà fare qualche domanda, se i relatori sono d'accordo, proseguiremo per un'altra quindicina, ventina di minuti. Prego Giovanna. Allora, mi sentite così? Bene, così non devo fare guai, non combino guai. Allora, grazie intanto per l'invito, ringrazio tutti perché veramente sono stata accolta in una maniera eccezionale. Mancavo da Cagliari da 20 anni almeno, quindi mi ha fatto molto piacere ritornare. E poi ringrazio i relatori che mi hanno preceduta perché mi hanno fatto ripensare a una serie di cavalli di battaglia dei miei corsi. Io porrò delle domande. Dove sono finiti i principi costituzionali? Dove sono finiti gli elementi fondamentali che sono venuti fuori in quell'assemblea costituente che usciva da un periodo di crisi terribile, la Seconda Guerra Mondiale? Dove è finito quel senso di civiltà di cui ha parlato nella sua introduzione al processo di Norimberga Jackson, che era il procuratore americano? Lui disse a un certo punto: qui è la civiltà che ha bisogno di essere soddisfatta. E come voi ben sapete è stato Norimberga la prima volta in cui si è applicata non una norma cogente di diritto positivo, ma una norma di diritto naturale, lo ius gentium, cioè il senso di civiltà, il senso di non procedere per quei delitti con una vendetta, come poteva succedere, no? Lui dice a un certo punto, dice, è importante che queste potenze vittoriose abbiano
deciso di processare questi soggetti. La nostra Costituzione nasce da questo, dal no a quello che è successo prima. Quindi i contenuti del dettato costituzionale, soprattutto quelli relativi ai diritti fondamentali, sono contenuti che risentono proprio di questa ricerca di civiltà, di umanità, non solo dignità umana, dignità sociale, che secondo me è ancora un elemento molto importante proprio per la risocializzazione del detenuto, perché questo si dovrebbe fare. Ecco, il 24 della Costituzione, il 27, ma soprattutto il 2 e il 3, sono tutti principi: il diritto alla difesa, il principio di eguaglianza, i diritti inviolabili dell'uomo, sono tutti elementi che erano stati articolati all'interno del sistema in una maniera molto precisa. Cos'è successo? Il 41 bis non è la prima volta in cui si procede in questo modo per motivi legati alla criminalità in generale. Insomma, questo nasce per la criminalità organizzata, lo sappiamo bene, era un momento difficile ed è provvisorio, e anche i decreti Cossiga erano provvisori, ma voi non ve li ricordate perché siete giovani. Io mi ricordo che in facoltà, io ero ancora studente, facemmo una bellissima assemblea con Rodotà organizzata proprio sull'analisi di questi decreti che per urgenza erano usciti fuori. Vi ricordate? Non si poteva andare vicino a una manifestazione col volto coperto dal casco della motocicletta, per esempio, era una delle norme. Lo stesso giorno uccisero, e io ero lì, Vittorio Bachelet a Scienze Politiche. Quindi, come vedete, la risposta è stata immediata. Questo tipo di norma non aiuta soprattutto se è considerata e cresciuta in una maniera assurda, perché noi abbiamo la sua apparizione nell'86, poi ci sono state una serie di interventi legislativi e una serie di risposte della Corte Costituzionale. Negli anni 2000, intorno al 2006, ci bacchettarono in tutto il mondo. Ci bacchettò la CEDU, ci bacchettò ci bacchettarono le Nazioni Unite, ci bacchettò l'Unione Europea, ci bacchettarono perché quella norma era considerata disumana. Voi sapete che al Consiglio d'Europa c'è una commissione che si occupa del tema della tutela contro la tortura e soprattutto della tutela dei detenuti all'interno delle carceri. È una commissione composta da tutti i paesi che fanno parte del Consiglio d'Europa e girano per il mondo europeo, ovviamente, e anche noi siamo stati bacchettati per gli spazi, per esempio, no? Per il poco spazio all'interno delle celle. Ecco, da che dipende questa deriva, questo momento così difficile? Beh, uno dei miei cavalli di battaglia è il drafting normativo. Se posso dire una parolaccia, il drafting normativo in questo momento fa veramente schifo, perché la normativa viene o aggiustata in maniera volgare o innovata in maniera ancora più volgare, perché questo tema, che era un tema provvisorio, ce l'abbiamo ancora tra le scatole. Allora, qui il legislatore si deve un attimo calmare, perché non è possibile continuare in questo modo. Il consenso ha rovinato la tecnica legislativa, perché il politico legislatore lavora per un consenso immediato ormai, non lavora per il futuro. Un problema grossissimo è questo legato all'indirizzo politico, perché non avremo norme per il futuro, abbiamo norme per l'immediatezza, decreti legge improvvisati, un legislatore nevrotico
che non lo dico solo io, l'ha scritto anche Ferraioli, l'ha scritto Fiandaca, che non è proprio l'ultimo dei penalisti, è nevrotico, perché non puoi lavorare sulla normativa in questa maniera, tu politica legislativa. Da che cosa dipende? Dipende dall'indirizzo politico ondivago che non ha mai la possibilità di esprimere con delle parole, fra l'altro anche sgrammaticate, molto spesso nella normativa io trovo dei periodi assolutamente ignobili. E il tema centrale di tutto questo è l'interpretazione anche delle locuzioni. La locuzione ordine pubblico era stata eliminata dal dettato costituzionale dal Costituente perché faceva troppo riferimento a un senso di sicurezza pubblica di carattere repressivo che era tipico del precedente regime. Dopodiché, come voi ben sapete, l'articolo 117 nella versione del 2001 riporta la locuzione ordine pubblico. Allora, io ho tanti amici poliziotti che lavorano per la sicurezza pubblica, loro per l'ordine pubblico non ci vogliono proprio lavorare perché è fuori dalla loro educazione. Non dico che siano tutti così bravi come i miei amici, però la scuola di polizia secondo me negli ultimi anni è cambiata moltissimo. Ci sono stati dei prefetti nella scuola di polizia che hanno organizzato diversamente. Ma è quello il tema centrale. Questa è roba di ordine pubblico, di repressione. Noi dobbiamo prevenire, non reprimere. Se siamo veramente uno Stato, una Repubblica democratica, cioè, non dico fondata sul lavoro perché poi vi mettete tutti a ridere come fecero allo spettacolo di Paolo Rossi quando recitò il primo articolo della nostra Costituzione. Quindi il tema è la politica legislativa è stata fuorviata dall'elemento consenso immediato. Ora, finché questo incantesimo non finirà, io credo che andremo avanti a combattere contro delle regole che sono assolutamente irrazionali, sbagliate e che non mirano assolutamente alla risocializzazione del detenuto. Guardate, io parlo anche con cognizione di causa. Io sono stata a Rebibbia per tanto tempo a insegnare le nostre materie perché abbiamo ancora un polo con il collegamento Sapienza Rebibbia in cui questi detenuti si iscrivono a giurisprudenza, fanno lettere, giurisprudenza, quello che vogliono, fanno gli esami. Quando io andavo lì, per loro era un momento di libertà, proprio di libertà, perché ero nella stanza di studio con loro senza nessuna guardia, le guardie a Roma si dice, sapete, nessuno. Perché? Perché eravamo tranquilli, dovevano solo studiare, ma abbiamo avuto delle lauree anche eccellenti, perché abbiamo dato loro la possibilità di capire che c'erano delle cose che andavano analizzate giuridicamente in una maniera precisa. Hanno imparato la tecnica legislativa e di questo hanno fatto tesoro. Quindi io non dico che sia tutto così bello, che tutte le persone riescano a fare, però secondo me un piccolo passo per volta forse si può fare, c'è ancora una speranza. E la speranza è quella di scrivere le norme senza appiccicarle a norme già esistenti. Quindi per me questo articolo potrebbe essere in toto eliminato dal sistema. Vi dico poi sinceramente, un altro mio cavallo di battaglia, mi è venuto anche in mente quello, è che noi abbiamo un Eldorado legislativo negli anni 70 e inizio anni 80, dopodiché la debacle, come dicono i francesi. La legge di partenza è del 75 e scusate se lo dico, ma era fatta molto meglio delle modifiche. Sì, era molto diversa. Aveva una finalità diversa. Qui proprio sì, aveva una finalità coerente secondo me un po' di più con quello che abbiamo detto prima e con la Costituzione. E con la Gozzini. Sì. Quindi l'unica cosa che io mi posso augurare è quello di trovare un modo con tutta la forza della nostra volontà. Io ho parlato poco giuridicamente oggi perché secondo me
serve anche questo, cioè serve capire che il dettato costituzionale non è una cartuscella scritta che non serve a niente. Il dettato costituzionale è la nostra legge fondamentale. Ce l'hanno già modificata male, perché come ha detto Luciani più di una volta sull'articolo il titolo quinto, il legislatore costituzionale non ha avuto la mano felice. È vero, perché se voi guardate il 117, vi sarete scontrati spesso con il 117 costo, cosa fa lo Stato, cosa fa la Regione, alla fine non si riesce a capire niente. La prova di questo fatto è lampante. La Corte Costituzionale è stata investita di una miriade di sentenze, soprattutto sul tema della differenza fra regione a statuto per le regioni a statuto ordinario, perché voi, grazie a Dio, siete una regione a statuto speciale, quindi avete un sacco di poteri in più. E come? Sì, è ironico, è ovvio. Avete tanti poteri, perché il volgo dice che avete tanti poteri in più, che potete fare quello che volete, che ci avete un sacco di soldi, lo so, è una vecchia storia. Non vi dico i poteri che abbiamo nei confronti delle basi militari. Ah sì, quello poi, ma quello in tutta Italia. Quello in tutta Italia, purtroppo. Bene, io mi fermerei qui, poi è un'occasione anche per pensarci su queste cose, no? Grazie. Bene, quindi io chiamerei sul palco chi dovrà parlare per le due associazioni, quindi Giulia Lai per Libertade, poi vedo che c'è anche Antonello Paris, fa finta di niente. Intervieni tu, Antonello. Così si siede anche. Antonello fa finta di niente. Ah, ho capito. Ok, prego all'avvocata Giulia Lai. Sì, scusate, mi metto in piedi che lo preferisco. Allora, innanzitutto ringrazio i relatori che hanno accolto il nostro invito e tutte le persone che sono venute a questo evento. Mi fa molto piacere che ci siano tutte queste persone, di questi tempi non è semplice. Io sono appunto Giulia Lai, sono una delle avvocate che ha fondato questa associazione, che è l'associazione Libertade. È un'associazione, per così dire, anti-repressione. È nata proprio per organizzare, per sensibilizzare, per dare supporto a tutte le persone che in Sardegna, in particolare in Sardegna, nel momento in cui fanno attività politica per il riconoscimento del principio di autodeterminazione del nostro popolo, vengono in qualche modo repressi attraverso appunto atti dell'autorità giudiziaria, provvedimenti di qualsiasi tipo, e quindi ne limitano l'attività politica. Viviamo in un periodo di profonda crisi della partecipazione alla vita politica. C'è un totale scollamento, è indubbio, tra masse popolari e classe dirigente. Le masse popolari non fanno più attività politica, sono lontane dalla vita politica e dalla gestione del potere. È la classe dirigente, chi sta a decidere, fa di tutto per allontanare le persone dalla partecipazione. Crea delle norme rigide che regolano quindi in modo molto rigido quelle che sono le forme di espressione del dissenso. E questo noi, Libertà è proprio nata in quel momento. Io parto da un esempio pratico. Prima ancora della norma del Rave Party, nel 2018, nel silenzio di molta parte della società civile, se non politica, è stato reintrodotto il reato di blocco stradale e guarda caso proprio in Sardegna è l'unico caso in cui è stato applicato. Perché? Perché proprio in quel periodo i pastori manifestavano per il diritto ad un equo compenso. E dopo quelle manifestazioni si sono creati solo 3 procedimenti penali in Italia
dove vengono accusati specificamente per il reato di blocco stradale. Quelle manifestazioni erano manifestazioni assolutamente pacifiche, non c'è stato un atto di violenza, che fosse uno, assolutamente partecipate, perché una di esse soprattutto, vi erano più di 2000 persone, sindaci, famiglie, bambini, e delle persone sono state accusate di reato di blocco stradale, poiché erano tante persone, oggi rischiano, quindi è stata applicata l'aggravante, oggi rischiano, diciamo, la pena massima è 12 anni. Dopo la norma del blocco stradale, l'altro esempio che si può fare in Sardegna, io parlo della Sardegna, è l'applicazione spropositata o comunque fuori o comunque oltre i limiti dell'assurdo dei reati associativi. Reati associativi ed in particolare l'associazione sovversiva per reati, diciamo, che possono definirsi di lieve entità, bagatellari, come può essere un imbrattamento di un muro, la rottura di una rete peraltro già rotta, e faccio riferimento appunto al processo dei 45 indagati per quanto riguarda i fatti contro i poligoni militari. Poi abbiamo la norma su rave party, su cui nemmeno mi soffermo. È chiaro che c'è un